Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi alla live del vostro Marietto Veneziano, che sapete che come al solito riprende la terzo incontro riguardante le memorie praticamente che ci sono nelle case, gli appartamenti e nelle zone anche di lavoro. Oggi parleremo praticamente di quello che può succedere nei posti di lavoro o negli ambienti di lavoro, che possono essere studi medici, dentisti, scuole, università, uffici, insomma tutto quello che in un certo senso gira nell'ambito lavorativo, professionale di ogni persona. Potrebbero essere tranquillamente negozi o multinazionali, però in linea di massima succedono questi meccanismi di scambi di energia, e questi scambi di energia non sempre sono positivi, e quindi il nostro Marietto vi vuole raccontare qualcosina tanto per dirvi cosa potrebbe capitare, o cosa esiste nella realtà ma che la gente alcune volte non è sensibile. Ciao Beatrice, grazie di esserti uniti nel diario del Marietto Veneziano. Quindi iniziamo oggi con un racconto, ma prima di fare questo vi voglio chiedere di iscrivervi al canale di Hildegarda, nel vostro Marietto Veneziano, di venirci a trovare nei nostri gruppi chiaramente Facebook, e anche iscrivervi nel canale YouTube chiaramente, e venirci anche a trovare nei nostri gruppi Facebook e anche in Telegram, dove nel gruppo Magici Arcieri Bertoldini al lunedì sera alle 20:30 Hildegarda tiene un percorso esoterico con Milas e il sottoscritto di esoterismo. Ma iniziamo un po' con questi racconti di fantasia del vostro Marietto, e qui vi voglio raccontare quando era più o meno il 1999, ero stato assunto per soli 10 mesi in una multinazionale alimentare, cioè praticamente loro vendevano prodotti alimentari e anche non, e praticamente il vostro Marietto era un tecnico informatico. Grazie Beatrice, ciao. Allora, cosa succede? Vengo assunto in questo super multinazionale, ed ero una filiale, una regione, come tecnico informatico, ero il terzo praticamente, perché bisognava aggiornare i sistemi operativi del POS per l'anno 2000. Quindi avevano preso qualcuno in più, e quel qualcuno in più era il sottoscritto, il vostro Marietto. I primi giorni che sono stato assunto ho dovuto studiare un po' la geometria vibrazionale del posto, della gente, e poi niente, abbiamo iniziato questo percorso insieme di 10 mesi. Però la struttura era fatta in questo ufficio, centro elaborazione dati, dove il vostro Marietto poteva andare in ogni posto perché era un tecnico informatico. Si era reso conto che le ragazze del CED, centro elaborazione dati, erano un pochettino, come si suol dire, prese da questa smania di materialità, anche perché erano sottopagate, e poi bisognava dire che pensavano solo ai rubinetti e roba del genere. Erano giovani, io avevo 33 anni neanche, e quindi praticamente i discorsi vertevano sempre su quella cosa dei rubinettini, dei farfallini e roba del genere, no? C'era sì gente di una certa età, erano 5-6 ragazze brave in un certo senso, però un attimino prezzolate, nel senso che erano sottopagate e quant'altro. Quindi il vostro Marietto, che sapete che era sempre buongiorno Ugo Mar, aveva sempre un sacco di amici che gli volevano bene. In quel periodo mi avevano messo anche una taglia, è un racconto di fantasia, non dovete crederci, mi avevano messo una taglia sul mio cocuzzolo, un gruppo esoterico che non gli stavo molto simpatico, e morale della favola avevano contattato queste persone, queste ragazze del centro di elaborazione date, e tutto in un tratto queste persone hanno cominciato a fare vacanze, chi si è fatto fare i denti da 17.000 euro nuovi, insomma non c'erano gli euro, c'erano altre monete. Morale della favola, a un certo punto io mi sono reso conto che queste qui stavano deragliando, e gli ho spiegato come è la strada delle vibrazioni, insomma, che non bisogna fare Giuda e tante cose così. Ciao Simonetta, grazie di esserti unita e di guardare il Marietto Veneziano. Guardate dalla favola cosa succede.
Succede che una di queste, che era in concerto, la più anziana, io a un certo punto mi sono stancato, gli ho spiegato: guardate, non dovete fare queste cose che state facendo contro Marietto, perché alla fine avrete un conto salato, perché quelli che attaccano me poi attaccheranno voi, perché se voi riuscite a fare qualcosa di male a Marietto, loro sicuramente, è vero che vi stanno pagando, però dovete capire, ciao Sara, grazie di esserti unita, poi dovete capire che voi diventate praticamente importanti per loro e non vogliono fare la figura dei tipi che si fanno fregare da voi, no? Perché il Marietto non lo tocca nessuno. Morale della favola, queste qua ridevano, io ogni tanto avevo l'ufficio praticamente a fianco loro, eravamo dentro un ufficio più grande con la porta blindata e potevamo fare quello che volevamo. E un giorno io, a un certo punto, stanco di questa cosa qua, ciao Sara, grazie, io ho detto: sentite, se non credete a me delle cose che vi sto raccontando, perché gliene ho raccontate tantissime, fate così: andate dal miglior veggente della regione che voi conoscete, pagate qualsiasi cifra, però se ho ragione io non pago niente, se ho torto pago qualsiasi cifra. E l'ho detta così come lo dico a tutti, no? E nel gruppo ce n'era una che era la più anzianotta, io avevo 33 anni, questa qui avrà avuto 50 anni, la più sveglia, e a un certo punto, era venerdì sera, no? E a un certo punto cosa succede? Succede che al lunedì ritorniamo a lavorare e però era cambiata l'aria in questo ufficio. Ciao Edi, ciao, grazie di esserti unita. Era cambiata l'aria in questo ufficio, non mi prendevano più sottotono, anzi quando entravo nel loro ufficio avevano sempre un'aria sapete, del cane bastonato, e io pensavo: ma magari si saranno ammalate tutte, non so, deve essere successo qualcosa. Verso la fine della serata, no, era piuttosto estate, penso, era una bella serata, insomma erano le 5 di sera ma c'era ancora un bel sole in cielo, no? A un certo punto la più anziana, con la faccia da chi aveva visto un cadavere, cioè sembrava in lutto, viene nel mio ufficio e mi dice: sai, hai ragione tu, io venerdì sera quando ho staccato ho contattato la più brava della regione, ma una brava, e mi ha detto le stesse cose di te, mi ha raccontato tutta la tua vita, tu sei un cabalista e noi moriremo tutti. Anche io l'ho guardata e ho pensato: cavoli, questo ci è dato veramente da una brava. Morale della favola, quella tipa lì aveva capito che quel gruppo esoterico che avevo sul collo, che mi continuava a rompere l'anima da 30 anni, praticamente alla fine le avrebbe sterminate. Conto di fantasia, eh? Ciao Tina, grazie di esserti unita a Marietto, al diario di Marietto. Quindi non dovete credere a questa fantasia che vi sto raccontando. Morale della favola, da quel giorno lì le cose sono cambiate, anche perché la prima che si era fatta contattare da questo gruppo metafisico, esoterico, un po' birichino, quasi cannibale, praticamente aveva convogliato dentro le altre, no? Prospettandogli viaggi, promozioni su posti di lavoro e roba del genere. Però il problema era che poi non c'è niente di gratis in questo mondo. Alla fine quelli, come gli ho spiegato io, gli ho spiegato anche quella veggente, sarebbero bussati alla loro porta e gli avrebbero detto: ehi amico, non c'è niente di gratis, adesso paghi. Questa veggente alla fine, alla più sveglia del gruppo, aveva avvisato, e questi hanno incominciato a odiare quella che praticamente aveva portato le altre 3 o 4 persone in questo business, no? Ciao Cristina, grazie di esserti unita a Marietto, e ciao Titta. Quindi, capite, queste cose succedono negli ambienti di lavoro dove ci sono delle correnti misteriche, dove ci sono grandi interessi intorno. Però mica finita lì. Cosa è successo ancora in questa struttura grossa? Visto che era l'impianto di tutti gli uffici di questa multinazionale, c'era anche il settore grafico.